Giuseppe Gio Petrosino, il 12 marzo 1909, Palermo, assassinato Giuseppe Gio Petrosino, il famoso dei poliziotti italiani d'oltreoceano. È ancora oggi ricordato negli USA come un martire nella lotta contro il crimine organizzato. Giuseppe Petrosino, detto Gio, Padula 30 agosto 1860, Palermo 12 marzo 1909, è stato un poliziotto italiano e naturalizzato statunitense. Alle 20:45 di venerdì 12 marzo 1909, 3 colpi di pistola in rapida successione e un quarto sparato subito dopo suscitano il panico nella piccola folla che attende il tram al capolinea di Piazza Marina a Palermo. C'è un generale fuggi. Solo il giovane marinaio coetano Alberto Cappella della Regia Nave Calabria si lancia coraggiosamente verso il giardino Garibaldi, il centro della piazza, da dove sono giunti gli spari, in tempo per vedere un uomo cadere lentamente a terra e altri 2 fuggire scomparendo nell'ombra. Non c'è soccorso possibile. L'uomo è stato raggiunto da 3 pallottole, una al volto, una alle spalle e una terza mortale alla gola. Poco dopo si scopre che si tratta del detective Giuseppe Petrosino, il nemico irriducibile della malavita italiana trapiantata negli Stati Uniti, celebre in America come in Italia quale protagonista della lotta al racket. Il console americano a Palermo delega al suo governo. Petrosino ucciso a revolverate nel centro della città questa sera. Gli assassini sconosciuti. Muore un martire. Il governo mise subito a disposizione la somma di 10.000 lire per chi avesse fornito elementi utili a scoprire i suoi assassini, ma la paura della mafia sarà più forte dell'attrazione esercitata da quella pure elevata offerta di soldi. Le bocche rimarranno chiuse. Circa 250.000 persone parteciparono al suo funerale a New York, un numero fino ad allora mai raggiunto da un funerale in America.